Stamattina è che andò bianco, ha continuato a perso, cominciò a nelegare, ora c'è una bella La stagione è che la stagione dove è Non si scappò adesso, non si scappò, io che scappò, io come? Chiamami sempre con noi, io scappò Un pardò tutta la giornata, tutta la seredina, disse tutti i discursi, le tue Vanno passate i luci, sono sia, e c'è bisogno di chi sa vocca, non è per difendere ancora un caso di venire Una data, si dovete ammazzare una macchina con la banda, mi chiestero tutti C'è gente che si arroga il diritto di dire che ha condizionato. E' un signorino che viene appositamente dagli Stati Uniti e lo sappiamo tutti. E' un po' di famosi che stanno facendo legaccio. Io vorrei dire che vanno a seguire qualcuno da Banna. E che vanno a dire che questa è una giusta negazione. E' un po' di famosi che è un po' di famosi che è un po' di famosi. Grazie. Grazie.